Serie B-Win. Appassionati. Buona serata da Matteo Ronchetti, bentrovati per la 37esima giornata di Serie B-Win. Padova e Crotone si affrontano con l'obiettivo comune di evitare i play-out tra le due squadre. La situazione più difficile è quella dei veneti, che non vincono da 7 giornate, 5 sconfitte consecutive, poi 2 pareggi e hanno 3 lunghezze di vantaggio sul quintultimo posto. Tutto pronto, buon divertimento dunque all'Euganeo Padova-Crotone. Proprio al limite dell'area di rigore De Giorgio, è uno schema, la girata di Ciano, perde in primo momento il contatto con il pallone, quindi il cross in mezzo alla ricerca di De Giorgio, il tentativo con il sinistro ancora di Ciano. Partita giocata su buoni ritmi, bella la palla per Bonazzoli, il contatto al limite dell'area di rigore, dice di no Concetti, riceve il giallo e sarà calcio di rigore per il Padova. Concesso il calcio di rigore che viene trasformato da Iori. 1-0 per il Padova, vantaggio per i biancoscudati. Manuel Iori porta in avanti i suoi, intuisce tutto Viviani, palla bellissima per Farias con l'esterno destro. Farias s'accentra, il destro di Farias, palla sul fondo, applausi dell'Euganeo. Le indicazioni di Massimo Drago, altra palla però a scavalcare la difesa, il destro di Farias, traversone in mezzo, l'uscita non riesce ad agguantare Silvestri il pallone, quindi un po' di confusione e Zeduardo che calcia lontano. Vediamo, palla che centra direttamente la barriera, poi ancora il tiro di Ciano, il miracolo di Silvestri. Cavalca in avanti, palla messa fuori da Viviani, quindi il destro di Eramo che simila vicino al palo. Tutto pronto per il secondo tempo. Le finte di Viviani che rientra sul sinistro, calcia con il mancino. Ciano va al tiro e risponde presente Silvestri. E fuori Farias. Nel complesso una buona prestazione per lui, dentro Cutolo, altra rimessa lunga, gittata e arriva a Zeduardo e poi Cutolo appena entrato non esulta. 2-0 del Padova, ottavo minuto. De Giorgio, migliore, colpo di tacco per De Giorgio, ancora palla che finisce fra le braccia di Silvestri. Il movimento di Khalil che riesce a liberarsi, poi ha un assist, quindi con la punta Eramo, dando un po' di vivacità Khalil. Il sinistro di Ciano, la parata in 2 tempi. E il gol del Crotone con questa conclusione improvvisa da parte di Ciano dal limite dell'area, la sponda in area di rigore, Ciano in agguato, poi mette fuori Zeduardo, arriva il triplice fischio finale, il Padova vince 2-1 soffrendo nel secondo tempo